L'intensa ondata di caldo che da oltre 48 ore interessa la nostra regione è in via di attenuazione. L'anticiclone nord-africano nelle prossime ore arretrerà verso sud consentendo l'inserimento di correnti occidentali che avranno il merito di far diminuire le temperature riportandole su valori più consoni alla media stagionale. Non avremo nessun cambiamento significativo, non ci sarà il passaggio di perturbazioni ma solo una variazione a livello termico, dunque almeno per questo fine settimana non sono previste precipitazioni. Ma ecco in dettaglio il tempo previsto per i prossimi giorni. Sabato 10 luglio cielo sereno poco nuvoloso ovunque con locali addensamenti pomeridiani lungo la dorsale appenninica, temperature insensibile diminuzione sebbene avremo valori massimi localmente al di sopra dei 30 gradi centigradi nelle aree più interne, venti deboli a tratti moderati da ovest-nord-ovest e mare poco mosso tentende a mosso. Domenica 11 luglio condizioni di bel tempo ovunque con qualche passaggio nuvoloso durante il pomeriggio, temperature senza particolari variazioni con valori in linea con la media stagionale, venti debole a regime di brezza e mare poco mosso. Lunedì l'anticiclone africano tenderà una nuova sortita verso nord, interessante la nostra regione soprattutto nella giornata di martedì 13 luglio, determinando così una nuova impennata delle temperature, dunque ritornerà nuovamente il caldo intenso. Fortunatamente però si tratterà solo di un breve episodio poiché, a giudicare dalle ultime elaborazioni numeriche, da mercoledì 14 la circolazione potrebbe subire un più un netto cambiamento con l'inserimento di correnti settentrionali che oltre a determinare un più sensibile calo delle temperature potrebbero creare condizioni di instabilità con rovesci pomeridiani sparsi anche a carattere di temporale. Ma per maggiori dettagli invito come sempre i telespettatori a consultare i prossimi aggiornamenti che verranno pubblicati sul sito www.meteogiuliacci.it e sul gruppo facebook Meteo Cilento. Bene, termino qui, un buon fine settimana da Giuseppe Stabile.